bella mia sicilia terra del sole dell'arancia conca d'oro musa a decoro azzurro mare della mania grecia color tigia vero capolavoro libla di maccheronica piaccia di se gesta lo sbarco non ignoro di taglino l'altopiano abbraccia le faville e tenei ad alloro i tempi sacri sono digirgenti la zolfatara è ormai affissa lo stretto e porta della trinacria altre terre portano nuovi venti il castello era arabanisa qui l'arte normanna e cantoria